il piacere è un peccato ma il peccato è un piacere una porzione di paradiso è ancora sulla terra e l'eden rivive nel primo bacio d'amore l'amore è l'elemento in cui viviamo senza di esso vegetiamo appena quando colui che ama sa osare sarà difficile che egli ami senza successo l'uomo già che è ragionevole si deve ubriacare il meglio della vita è l'ebbrezza ho proprio l'intenzione di credere al cristianesimo per il puro piacere di immaginare che potrai essere dannato uomo tu pendolo fra sorriso e una lacrima quando pensiamo di condurre allora siamo guidati sul carro della liberazione che viene da fuori viaggia sempre anche la tirannia è dolce sentire l'onesto abbaiare del cane da guardia che ci lancia un profondo benvenuto quando ci avviciniamo a casa è dolce sapere che c'è un occhio attento che cura il nostro ritorno e si illumina quando arriviamo nella poesia nulla è difficile come il principio tranne forse la fine la ragione per cui l'adulazione non è spiacevole è che sebbene menzognera dimostra come si sia abbastanza importanti in un modo o nell'altro da indurre le persone a mentire per conquistarsi la nostra amicizia è un problema loro dopotutto cos'è una bugia nient'altro che la verità in maschera il ricordo della gioia non è più gioia il ricordo del dolore è ancora dolore ridi sempre quando ti è possibile è una medicina a buon mercato